l'ultima rosa non l'ho colta dal giardino l'ultima rosa ma tra le pagine del libro prima di rosso vermiglio e ora di bianco antico dell'esile stelo i petali di carta profuma tra le tracce dello scritto è ritratto d'autore nel suo nulla nel suo tutto impalpabile fiore che strappa tenerezze e che ama amore in chi lo ammira e fra le mani lo consola furosa tra i rovi di velluto certosino delizia al sole di mancio di api e farfalle e la sua storia fra le righe